Domenica 7 maggio 2023, sono ancora nel parco del Delta del Po e precisamente a Gorino. Parto dal cimitero, adesso raggiungo il ponte di Barche e attraverso il Po. Vado sulla sponda veneta e poi vado verso il mare, o meglio verso la sacca. Ecco che sono salito sul percorso della destra Po. Adesso qui c'è il ponte di Barche. Chilometri e 9 dall'altra parte del Po si vede il porto di Gorino. Io procedo di qua. Fa abbastanza caldo, ci saranno credo 23 gradi. Per fortuna c'è un po' d'arietta. Qualche nuvola copre il sole a tratti, come in questo momento, quindi diciamo che non si soffre troppo, almeno per ora. 3,7 km e laggiù in fondo vedo il nuovo faro di Goro. 4,9 km, qui si apre la laguna. 6,8 km, lo sbocco sul mare è sempre più vicino. 7 km, qui ci sono diverse macchine parcheggiate, penso che ci sia l'attracco del traghetto che porta all'Isola dell'Amore, forse al faro. Eh sì, qui c'è il cartellone del ristorante che è proprio là dal faro. Qui c'è un pontile, lì più avanti pescatori. Buongiorno. Arrivo in spiaggia, vediamo se riesco a passare di là, forse da questa parte. E si corre anche bene. C'è la battigia che è leggermente inclinata, però il fondo è abbastanza duro.
8,7 km. Tra 500 metri si torna indietro. E qui finisce la sabbia corribile, torno indietro, di poco più avanti si potrebbe anche attraversare, ma dovrei bagnarmi un po' le scarpe, per oggi va bene così, 9 chilometri e torno indietro. E qui c'è un bellissimo frigorifero. Dieci chilometri e mezzo, saluto il faro di Goro. Tra poco ritorno sull'asfalto, la sinistra Po. La strada da questa parte sarà da scoprire, magari in un'altra uscita. Lì ci sono ancora i pescatori, io torno indietro sui miei passi. km 8 e rieccomi ad attraversare il ponte su barche. Ultimi 500 metri, anche oggi un bel allenamento. Una bella avventura, 18 chilometri, di cui gli ultimi un pochino appesantiti dalla stanchezza. Ora torno alla macchina e vado a bere.